Potesse costruire una casa e dare dimora a moglie e figli. E l'albero era felice. Passarono gli anni. Gli semigliari, e di risarmi, e di salure, e di salure, e di salure, e di salure, e di salure. L'uomo, tornate all'albero, per chiederci. C'era una volta un grande albero. Chiamava un piccolo bambino. Il bambino amava giocare sui rami dell'albero. L'albero era felice. Passarono gli anni. E il bambino crebbe. Diventò un ragazzo. Tornò dall'albero, per chiedergli dei soldi. Ascoltate, ascoltate. Vite la notte, posate d'ombra. Vite la luna, visite delle stelle. La fonte cristallina, chiede le labbra. Sospiri, chiede il vento. Il ragazzo tornò dall'albero, per chiedergli dei soldi. Ma l'albero non aveva dei soldi. Sospiri, chiede le labbra. Sospiri, chiede le labbra. Grazie. Grazie. Grazie.